Tra le erbe da strada voglio parlare con voi della Celidonia, il magico lattice del cielo. Nel controviale di corso 4 novembre a Torino, dove passeggio spesso col mio cane, di fronte alla caserma militare Emanuele Filiberto è spuntata una bella piantina, una Celidonia gialla con foglie verdi leggere. È misconosciuta, eppure testimone di una lunga storia. Voglio darle con voi un po' di onore. La Ceridonio chelidonium maius appartiene alla famiglia delle papaveracee e cresce anche in città, contro i muri, dove c'è un pozzetto di terra, leggera, graziosa, alta quasi fino a un metro, a foglie lobate, alterne, fiori a quattro petali, con numerosi stami verdi. Non si fa notare. E allora perché parlare di lei? Perché annuncia la primavera, è uno dei primi fiorellini spontanei a captare col suo colore giallo la nuova luce. E poi un tempo era così importante. Gli alchimisti addirittura se ne servivano per cercare la pietra filosofale. La chiamavano Celidonum, dono del cielo, perché aveva qualcosa di magico, di soprannaturale. E qui vediamo il suo frutto: una capsula di semi neri, simile al papavero da oppio. Dagli antichi era considerato un portafortuna e veniva raccolta, conservata. La chiamavano la fata delle erbe. E le api ancora oggi la visitano felici, ma gli altri animali no, non si avvicinano perché ha un sapore acro e così viene lasciata in pace. Galeno la consigliava per curare le verruche, infatti è chiamata erba dei porri perché è un rimedio contro porri, verruche e duroni. Nel 1300 Raimondo Lulli diceva che il suo estratto prolungava la vita ai moribondi e se veniva nascosto sotto lo zarbino allontanava i falsi amici e gli invidiosi. Viene anche chiamata erba delle rondini perché nel suo fusto c'è un lattice salutare e le rondini ne versano alcune gocce sugli occhi dei rondinini per rinforzare la loro vista. Proprio questo lattice è un prezioso rimedio antispasmodico, purgativo, antimicotico, coleretico. Anche se dimessa ai bordi delle strade, continua a essere usata nei rimedi omeopatici come tintura madre e i suoi alcaloidi, dai nomi poetici Berberina, Sancta. Allo criptochina, curano gli occhi, le dermatosi, i parassiti intestinali, la rendono diuretica, purgativa, calmante, insomma un tocca sana contro il nervosismo, l'insonnia e l'arteriosclerosi. Sembra addirittura capace di regolarizzare i cicli mestruali nelle donne. E allora dunque, cara cilidonia, che vibri leggera ai soffi della città ci restituisci la forza della natura, la sua saggia umiltà. Come disse Leonora Duse, se la vista di cieli azzurri ti riempie di gioia, se un filo d'erba cresciuto in un prato ti commuove, se le cose semplici della natura hanno un messaggio che riesci a capire, rallegrati, perché la tua anima è viva. Tranquilla celidonia, siamo vivi ed ora innanzi ti guarderemo con affetto passando vicino a te mentre tu vibrerai di piacere. Ne siamo certi. Grazie di aver ascoltato queste parole su una pianta spontanea delle nostre città. E se volete, continuate a seguirmi sulle playlist preferite. A presto!